Ci rivolgiamo allora a Pepe Escobar. Pepe Escobar, che possiamo definire giornalista nomade, perché ha sempre girato il mondo, ha vissuto in tantissime capitali e non solo. Profeta, perché già nel 2008 però già nel 2008 dicevi che questo mondo unipolare stava per finire, quindi in questo senso hai iniziato a profetizzare qualcosa che sta succedendo, aprendo verso un multipolarismo che ora iniziamo a vedere. Il mondo intero sta cambiando pelle. Quindi tocca a te ora raccontarci, tu che giri il mondo, tocca a te raccontarci la fine dell'ordine basato sulle regole. Grazie. Grazie Margherita, grazie a voi tutti. Per me sempre che ritorno in Italia è molto al di là delle affinità elettive di Goethe. La mia affinità elettiva nell'Occidente è qui. Le famiglie nella mia storia non sono italiane, però c'erano italianofili, come il mio nonno paterno che si chiamava Marco Aurelio, e era un italianofilo totale. Anche il mio padre. La donna più importante della mia vita è stata una italiana anche. Allora, adesso è molto complicato ritornare nel unico stato civilizzazione dell'Occidente, il primo stato civilizzazionale dell'Occidente, che è l'Italia, con tutto il passato, cultura, arte, eccetera. Non c'è competizione, non ci sono i francesi, gli spagnoli o gli olandesi, no, è qui. Allora, se c'è una specie di salvezza per questo suicidio politico dell'Europa oggi, dovrà venire dall'Italia, certamente. Io sono arrivato, questa volta sono arrivato qui 2 settimane fa, abbiamo fatto un giro spettacolare, una serie di conferenze legate alla pubblicazione del mio ultimo libro, che per un accidente totale è stato pubblicato prima in Italia che negli Stati Uniti. E ci sarà un'altra versione che deve essere pubblicata in Russia, però le traduzioni in Russia prendono un'eternità e in Italia è molto più rapido. Allora io sono stato Friuli, Emilia, Toscana, Umbria e adesso a Roma, e lo che mi interessava era soprattutto ascoltare gli italiani. E è un shock. E soprattutto un shock per un nomade che attraversa questo, diciamo, muro di Istanbul, che non è un muro. Io stavo pensando un altro giorno, forse la metafora più interessante sarebbe una specie di Lewis Carroll all'inverso. Alice nel Paese delle Meraviglie, però che ritorna alla non meraviglia, che viene dalla meraviglia, che è la meraviglia del futuro che sta si costruendo in Asia, e ritorna a una specie di incubo. O forse una metafora borgiana, giochi di specchi. Attraverso gli specchi dove l'Europa si autoriflette, però dall'altro lato, nel lato dell'Eurasia, non mirano i specchi. Stanno in un processo di costruzione del futuro e costruzione pratica del futuro. E in Occidente non si esamina mai la organicità di questo processo di integrazione nel grande continente euroasiatico. L'Europa è una penisola dell'Eurasia soprattutto. Però nel grande continente euroasiatico, a destra dello gioco dei specchi di Istanbul, questa è la vera realtà che sta essendo costruita per il futuro. Da un punto di vista di un occidentale, io sono un occidentale che ha fatto la trasversa, diciamo, no? 31 anni fa io ho deciso di andare in Asia per vivere in Asia, lavorare in Asia e comprendere l'Asia dall'interno. Prima sud-est dell'Asia,
Cina, India, Giappone, Asia centrale. E io stavo sempre derivando verso l'Ouest e sono arrivato all'Ouest dell'Asia. Non è Medio Oriente questa nozione eurocentrica, quella regione è l'Ouest o lo Sud-Ouest dell'Asia. Questa è la terminologia corretta, no? E evidentemente è stato un processo molto particolare perché prima, per esempio, io ho conosciuto l'Islam in Asia centrale, nello spazio post-sovietico, e sono arrivato molto dopo in Arabia e in Gerusalemme. E io ho visto questo processo giustamente di come l'Islam si è adattato a tutte quelle culture nomadi dell'Asia centrale e l'influenza dell'Islam soprattutto nel sud-est dell'Asia, che è un Islam, diciamo, soft. L'Islam della Malaysia, soprattutto in Indonesia, non è un Islam salafi, jihadi, wahhabita, scatenato, no, è un Islam soft e molto organico e con una partecipazione della gente molto cool, diciamo, hanno un swing che non si trova nell'West dell'Asia. Ok, andiamo alla praticità, perché la mia formazione originale è del reporter. Io sono un nomade però con una mentalità del reporter, vuol dire andare in tutti questi posti, parlare con la gente, ascoltare la gente, comprendere la situazione locale e dopo forse il tentativo di spiegare questo a un pubblico soprattutto occidentale, no? Cosa stiamo vivendo oggi? Oggi stiamo vivendo il primo anno di un cambio di paradigma assolutamente radicale. Fino a un anno fa il paradigma era, come ha detto Margherita e l'ambasciatore, l'ordine internazionale basato in regole, vuol dire le regole che l'imperio può cambiare in un flash, sempre. Adesso siamo nella disordine internazionale basata in nessuna regola. E questo è, diciamo, lo spettro psicologico dell'amministrazione Trump 2.0, che è un fenomeno estremamente complesso. Sembra sempre una serie della Netflix o ancora peggio un reality show molto cheap, però ci sono elementi estremamente pericolosi perché hanno già avuto il tempo necessario, questi 10 mesi o 11 mesi, per adesso organizzare il loro tentativo di riorganizzare il pianeta di accordo con loro immagini. E questo va direttamente alla grande notizia degli ultimi giorni, che è la pubblicazione della nuova dottrina strategica americana, che è un documento di 33 pagine spaventoso, realmente. Non è stato scritto da Trump, questo si sa, e questo io ho discusso con i miei amici americani, ex Deep State, ex CIA. Trump non legge, e Trump non è un strategista. Trump non sa concettualizzare. Allora, chi ha scritto questa dottrina Trump, diciamo? Ci sono diversi candidati, incluso 2 o 3 dello Consiglio di Sicurezza e alcuni dei suoi assessori per la Russia, per la Cina, eccetera. E, incredibile, Jared Kushner, il marito di Ivanka Trump. Jared Kushner è lo che si chiama negli Stati Uniti useful idiot, un idiota utile. Il vero cervello è Ivanka, che è una donna preparatissima e che sta sempre nello retroguardia, si può dire? Sta sempre nello retroguardia e il dialogo di Trump con la sua figlia è estremamente preciso in termini di, ok, dove sono i punti di dominazione per appoggiare una nuova dottrina, diciamo. Però lui non sa concettualizzare tutto questo. Però quando leggiamo il documento,
È estremamente ovvio che questo è una riorganizzazione del declinio dell'impero. Si rifiutano a vedere il declinio dell'impero. È una reazione contro il potere del BRICS, che Trump non sa nemmeno qualificare i paesi che sono membri dei BRICS. Trump non sa lo che è il BRICS, Trump non sa lo che è questo processo di organicità dell'Unione Euroasiatica. Per esempio, non conosce i dettagli di questa relazione strategica super complessa fra la Russia e la Cina, e adesso fra la Russia e la India, le relazioni strategiche fra Russia, India, Iran e Cina, tutto questo e il suo equipo vicino a Washington o in Mar-a-Lago essenzialmente ignorano totalmente. L'unica cosa che è stata imprintata nel cervello di Trump è BRICS vogliono terminare con il regno del dollaro. E questo è molto più complicato, perché per i BRICS, e questo per esempio, nell'anno scorso io ho passato 6 mesi in Russia, soprattutto per inseguire la preparazione della cupola del BRICS in Kazan. Margherita è stata nella cupola. E hanno lavorato come dei pazzi, però sapevano i limiti. I russi sapevano come strutturare questo futuro immediato del BRICS senza confrontare direttamente gli Stati Uniti, l'amministrazione anteriore e la possibile amministrazione Trump. La cupola del BRICS è stata in ottobre, prima delle elezioni americane. E lo stesso processo nell'Organizzazione di Cooperazione di Shanghai, dove i principali attori sono praticamente gli stessi. Russia, Cina, India, Iran sono membri, e anche Pakistan. E non c'è la Turchia, ma ci sono tutti i paesi dell'Asia centrale, che è lo spazio post-sovietico e allo stesso tempo lo spazio di investimenti russi e cinesi. Tutto questo non è discusso in Occidente. Voi sapete molto bene che questo non si discute nella grande stampa italiana, tedesca, spagnola, francese. E questa è l'altra dimensione dell'Alice attraverso le specchi, no? È la realtà, e è un processo dove si parlano praticamente tutti i giorni, e praticamente tutte le settimane c'è un forum super importante, sia in Russia, sia in Cina, sia nel Turkmenistan 2 o 3 giorni fa, dove nello stesso tavolo stavano discutendo russi, cinesi, turchi, iraniani e pakistanesi. Non si parla di questo in Europa, e questo fa parte di questo processo organico di Unione Euroasiatica, dove entra evidentemente problemi serissimi interni. Esempio, cosa vuole la Turchia? Non si sa, perché Erdogan, lo stesso, non è un strategista, non legge nulla. Ha un'intuizione di imprenditore immobiliare soprattutto. Vuol fare super negozi nel Kazakhstan, nel Kirghizistan, abbiamo visto. E tutto questo sotto la egida di un'organizzazione molto peculiare, l'Organizzazione dei Stati Turchi, che non sanno esattamente cosa fanno. Basicamente è un schema del partito di Erdogan, dell'AKP, per i gruppi immobiliari che dominano la Turchia. Sono 5. Chiamiamolo the Gang of Five, la gang dei 5. Questo è il vero potere della Turchia intorno a Erdogan. E vogliono fare un'espansione nell'Asia centrale, nei paesi turcofoni o semi-turcofoni. Però chi comanda questo processo avanzato nell'Asia centrale? I russi e i cinesi. E tutti questi dell'Asia centrale fanno parte di questa integrazione euroasiatica con i russi e i cinesi nel top. Allo stesso tempo la Russia più e più vicina all'India. Ok, qual è la reazione dell'imperio quando vedi tutto questo? Ok, andiamo a riorganizzare il G7.
E questo è assolutamente straordinario, perché abbiamo saputo di questa iniziativa 2 o 3 giorni fa. È un'iniziativa del gruppo intorno a Trump. Ok, andiamo a esplodere il G7. Non serve a nulla, soprattutto adesso con la nuova dottrina strategica, l'Europa è in una condizione di vassalla nemmeno nel beggar's banquet, nemmeno nel tavolo del banchetto. Questo propositalmente, perché dal punto di vista di un transazionista come Trump, che cosa l'Europa può fornire agli Stati Uniti? Assolutamente niente, eccetto comprare tutte le nostre armi, 5% del budget di ciascuno, con gli euro che non ne hanno, e se vogliono una guerra con l'Ucraina, sì, sarà la guerra dell'Europa, non la mia guerra dell'imperio, perché io ho altre priorità. E le priorità sono state definite nella dottrina strategica. Numero 1, dottrina Monroe 2.0. Vogliono tutto il backyard dell'America Latina per loro. Tutto, assolutamente tutto, senza eccezione. Venezuela, Colombia, Messico, Brasile, tutti. I brasiliani sono un po' perplessi perché hanno bisogno adesso di ricalibrare la politica estera brasiliana vis-à-vis Trump 2.0 e non hanno nessuno per fare questo a parte Lula. Il Brasile è il paese di un uomo solo, Lula. Dopo Lula non si sa. Dopo Lula sarà certamente un disastro e probabilmente un disastro dell'estrema destra che può ritornare al potere il prossimo anno. E allineata direttamente a Trump, facilissimo, come Milei. L'Argentina è una neocolonia americana oggi, comprata per 40 miliardi di dollari, non è troppo. 20 miliardi di un prestito diretto per Milei che ha vissuto queste elezioni midterms in Argentina e altri 20 milioni con garanzia del Federal Reserve, sarà pagato per il contribuente americano per salvare l'Argentina nel beneficio dell'imperio. Adesso, le margini di manovre finanziarie e diciamo di schemes, o di scams, io non so come tradurre scam in italiano, combine, no. Diciamo schemi commerciali, finanziari un po'... Exactly, diciamo chiaro scuro, più scuro che chiaro, no? Adesso, ok, priorità numero 1, tutto il nostro backyard. Priorità numero 2, lo che chiamano Indo-Pacifico, non esiste. Si parla con qualcuno nel Vietnam o in Ashgabat in Turkmenistan, conoscono Asia-Pacifico. Asia-Pacifico è tutta quella regione. Indo-Pacifico è un'invenzione del Pentagono, era la terminologia per il contenimento diretto della Cina. Quando leggiamo questa nuova dottrina strategica, il tema principale sempre è contenimento della Cina. È molto più discreto adesso. Non descrivono la Cina oggi mai come una minaccia esistenziale. Però quando si legge lo che vogliono fare con questo nuovo approach nell'est dell'Asia e nell'Eurasia, è un contenimento della Cina, perché vogliono fondamentalmente separare la Russia dalla Cina, minare questa parceria strategica fondamentale. Vuol dire che la gente intorno a Trump non conosce la complessità di questa parceria strategica che define tutto il processo nei BRICS, nell'Organizzazione di Cooperazione di Shanghai, nei processi di sviluppo sostentabile in Eurasia. Tutto riposa su questa simbiosi dei russi e cinesi. È un fenomeno geopolitico inedito negli ultimi, non solamente decenni, ma negli ultimi secoli. Il merito
in grande parte è personale di Putin e Xi Jinping, ma anche del sistema dei due paesi, del sistema di intelligence e geopolitico a Mosca e del Politburo e dei principali accademici cinesi. Ci sono problemi sempre, per esempio, sarebbe necessario una quantità molto più grande di accademici cinesi che studiano la Russia e accademici russi che studiano la Cina, però è già l'inizio, perché per loro è una situazione praticamente inedita. La organizzazione di questo nuovo mondo multipolare o multinodale, diversi nodi, loro sono the guides, le guide. E questo, da un punto di vista di tutti gli altri nell'Eurasia, è accettato, eccezioni evidentemente la India. È dove entra ancora una volta la posizione di mediatore di Vladimir Putin. Vladimir Putin sa, lui è sempre quello che in tutti questi forum metteva Modi e Xi nello stesso tavolo come mediatore e diceva ok, adesso parlate direttamente voi, tutti i vostri problemi. È un processo assolutamente fascinante perché è geopolitico, geoeconomico, the big picture, no? E allo stesso tempo è molto personale. E le relazioni personali dei ministri, per esempio, Sergei Lavrov a Mosca e Wang Yi a Pechino hanno una relazione di vecchi amici. Si parlano tutte le settimane su tutto. E tutte queste decisioni vanno a altri ministeri. Per esempio, all'inizio i cinesi non erano esattamente d'accordo con l'inizio dell'operazione militare speciale febbraio 2022 in Ucraina. I russi hanno messo almeno 2 anni o 2 anni e mezzo per spiegare ai cinesi tutti i dettagli, tutti i background, tutto questo, per esempio, che nell'incontro dell'Alaska 5 ore Putin e Trump, Putin ha tentato di spiegare a Trump perché c'è una guerra in Ucraina. Evidentemente, come la capacità di retenzione di informazioni di Trump è di 5 secondi o 10 massimo, non ha capito nulla. E allora tutto questo kabuki cinema continua. Siamo nel mezzo di un kabuki assolutamente assurdo. Bisogna trovare un cessare fuoco in Ucraina. No, non c'è cessare fuoco. I russi l'avevano detto. La nostra lista qui vince la guerra, fa la lista. Chi fa la lista, il vincitore è la Russia. E questo tutto il sistema Trump conosce. Però non possono accettare. Perché? Perché questo significa praticamente accettare la sconfitta strategica americana e della NATO in Ucraina. E questo è il grande dramma che il pianeta sta vivendo oggi. Ci sarà un giorno, prima della signatura finale, come al finale della Seconda Guerra Mondiale, dove Washington e Bruxelles saranno obbligati a accettare la sconfitta in Ucraina. E questa è la paura abissale, fondamentale di tutti questi elites. Ok, ritornando alla dottrina strategica, perché la dottrina strategica americana è una specie di revisione totale di tutto che si passa e un tentativo di riplasmare tutto che si passa da un punto di vista della rinascita dell'imperio, diciamo. Ok, Europa non conta per nulla. West dell'Asia, perfetto, abbiamo gli accordi di Abraham, che sono stati originalmente venduti per Jared Kushner a Trump direttamente con input di Ivanka. Il cervello degli accordi di Abraham, che è praticamente l'estinzione della Palestina, è Ivanka, però venduto per Jared Kushner, che era un imprenditore immobiliario. È lui che ha detto a Trump: andiamo a trasformare la Palestina in una riviera.
un orrore assoluto, e questo orrore è normalizzato nella narrativa americana. Vuol dire l'estinzione della Palestina, di trasformare Gaza in una riviera, è algo che nella media mainstream americana è completamente normalizzato. Questo è, diciamo, è il terrore addizionale del terrore del genocidio, che è stato normalizzato per tutto l'Occidente, Unione Europea inclusa. Ok, allora, qual è l'obiettivo principale della dottrina? Ok, spaccare la Russia dalla Cina. E a partire di questo momento tutte le tentative sono possibili. Per esempio, qualche giorno fa già ha avuto un leak, e non si sa chi ha fatto il leak, certamente qualcuno che non fa parte dell'amministrazione Trump, perché è un leak molto negativo. Trump vuole estinguere le G7 e fare un nuovo sistema di relazione chiamato Core 5, centro 5, o cuore della questione 5. Quali sono i 5? Stati Uniti, Russia, Cina, India e Giappone. Allora, domandiamo ai 3 BRICS, India, Cina e Russia. Perché stare nello stesso tavolo con Stati Uniti e Giappone? Qual è l'obiettivo? Il Giappone è una colonia vassalla degli Stati Uniti, non hanno potere di decisione, non sono sovrani. E si sa esattamente lo che vogliono gli americani, soprattutto spaccare i BRICS, i 3. Allora questa organizzazione non ha senso, come non ha senso più il G8. Una di quelle carote nelle ultime discussioni Stati Uniti-Russia, Trump ha detto, andiamo a normalizzare la Russia che deve ritornare al G8. I russi hanno detto, ma non siamo interessati al G8. Abbiamo i BRICS, abbiamo l'Organizzazione di Cooperazione di Shanghai, abbiamo tutte le nostre parcerie strategiche, India, Iran, Indonesia. Il presidente dell'Indonesia va in Russia e la Russia è stata un vettore fondamentale per ammettere l'Indonesia come membro pieno dei BRICS, molto importante. Vuol dire sud-est dell'Asia. E sud-est dell'Asia, dal punto di vista dei russi e dei cinesi, è fondamentale, perché Putin dice questo in tutti gli forum in Russia. Le 2 grandi regioni di sviluppo nei prossimi anni sono Africa e sud-est dell'Asia. E dal punto di vista dei cinesi è già un fatto, perché tutti i 10 paesi dell'Associazione delle Nazioni del Sud-Est d'Asia, partner commerciale principale di tutti è la Cina. Allora è già una immensa regione, una sino-regione del sud l'integrazione del sud della Cina con il sud-est dell'Asia è già un supercontinente dentro dell'Eurasia. Tutto questo è incredibile, però è un processo che si è accelerato appena negli ultimi anni. Si può dire un processo che ha cominciato a si accelerare più o meno all'inizio di Trump 1.0, vuol dire nel 2017. È stato il primo anno della prima amministrazione di Trump. Allora, in 8 anni, questa integrazione dell'Eurasia arriva a un punto dove questa cupola del BRICS l'anno scorso, quando eravamo insieme, e questa cupola dell'Organizzazione di Cooperazione di Shanghai in Tianjin 4 mesi fa, hanno calcificato per l'Eurasia, per il Sud globale, che ok, adesso abbiamo un roadmap pratico per queste 2 organizzazioni e di più, e nostre parcerie con l'Africa, parceria con la CELAC in America Latina, parceria con ASEAN in sud-est dell'Asia. Abbiamo già un mappa per cominciare a organizzare la costituzione di questo nuovo mondo geoeconomico, geopolitico, multipolare e multinodale. La sfida è qualcosa come la Via Lattea, no?
È estremamente complicato. E questo, e quando parliamo per esempio con Sherpas dei BRICS, dicono che è super complicato arrivare a un consenso con 10 nello stesso tavolo. E a parte tutto questo, bisogna pensare negli altri 10 che sono partners. È impossibile, consenso soprattutto in come riorganizzare il sistema finanziario è estremamente complicato. Non importa, perché c'è già una coda di 47-48 paesi che vogliono essere membri dei BRICS, e membri pieni, non partners, membri pieni dei BRICS. Vuol dire, per la maggioranza globale, i principali paesi del sud globale, il futuro, in termini di roadmap, ok, è il BRICS che va a definire. E la reazione americana è giustamente questa dottrina strategica, che è di una maniera non molto sofisticata una dichiarazione di guerra contro la maggior parte della maggioria globale, cominciando per l'America Latina, passando per l'West dell'Asia, però quando si arriva nell'Indo-Pacific devono essere molto più cauti, perché le elite americane, the old money negli Stati Uniti, le grandi famiglie della costa l'est, lo che si chiama i Brahmins di Boston, gli investitori invisibili del Vanguard, per esempio. Questa è la vera classe dominante americana. Hanno già capito che è impossibile una guerra simultanea in due fronti contro Russia e Cina, e di più contro una parceria strategica Russia-Cina. Allora, qual è il piano B? Ok, attaccare i nodi più fragili del sud globale. E questo è qualcosa che, soprattutto in America Latina, deve essere clarissimo, e per il momento non è ancora. Per il mondo, il problema del West dell'Asia sono tutti questi gangsters arabi, cominciando con queste petromonarchie del Golfo, dove abbiamo MBZ negli Emirati Arabi, che è un super gangster, e il suo protégé MBS in Arabia Saudita, che è un altro super gangster. Il problema è che questi sono anche nel tavolo del BRICS. Saudi Arabia non si sa. Nessuno nel BRICS può rispondere a questa domanda. Saudi Arabia è membro del BRICS o no? Non sappiamo. Perché hanno questa relazione personale di MBS con Trump. E MBS può promettere, vado a investire $1 trilione. Dove vanno a trovare? Non hanno $1 trilione per investire negli Stati Uniti. Ma tutte queste promesse, Trump può dire, tutti i fondi dell'Arabia Saudita vengono per l'economia americana, eccetera. E nel caso degli Emirati è molto più complicato, perché gli Emirati sono basicamente una macchina di lavaggio dei fondi globali. Tutti lavano i fondi negli Emirati, tutti, dappertutto. Allora non è un paese, è un schema molto chiaro-oscuro finanziario. Come combattere un schema come questo? È dove entra un'altra questione che... 2 minuti. Sorry, se no continuo. Ok. Dove entra una questione fondamentale, che è questa riorganizzazione del sistema finanziario internazionale, che è uno dei punti centrali di discussione nei BRICS. I BRICS hanno almeno 4 o 5 laboratori diversi o sistemi paralleli che stanno testando tutte queste possibilità. E loro dicono, per il momento sono test. Dopo il test di tutto questo sistema possiamo forse arrivare a un sistema complessivo che va a arrivare al tavolo del BRICS e sarà ammesso e venduto al resto del pianeta come questo è un roadmap della riorganizzazione finanziaria del BRICS.
Siamo molto lontani di tutto questo ancora, però almeno già il dibattito è dappertutto. E ci sono sistemi molto interessanti e tutti passano al largo del SWIFT. I BRICS hanno due preoccupazioni fondamentali. Numero uno, passare al largo del FMI, e numero due, passare al largo del SWIFT. Questo è un processo, si può dire, che può durare almeno, consolidare questo processo ci saranno almeno ancora 4, 5, 6, 7 anni. Però i punti pratici di come riorganizzare il sistema internazionale già esistono. E questa è la ragione della paura di queste elite americane e delle elite atlanticisti, dove entra questo combo Unione Europea-NATO. Quando guardano la organizzazione o riorganizzazione, la organicità di tutta l'Eurasia e del sud globale, quando vedono il problema cruciale della dívida di tutti questi paesi industrializzati, cominciando con gli Stati Uniti, dove il debito è, tutti sanno che è un debito impagabile e tutti anche sanno che Trump può, come un magico, ok, andiamo a convertire tutto questo in moneta digitale e io dico cosa vale questa moneta digitale, tutto è possibile. E ci sono molti economisti molto seri che temono qualcosa come diciamo, un colpo di magia direttamente imposto alla Federal Reserve e con questo sparisce 38 trilioni di dollari. È un scenario molto possibile. Ok, forse diciamo come prima intervenzione per dare per voi un po' della radiografia dello che si passa dall'altro lato dello specchio, no? E ritornare in Europa è sempre è molto complicato e soprattutto spiegare all'Occidente lo che si passa dall'altro lato. Grazie.